Anna Akhmatova 1912 La porta è socchiusa La porta è socchiusa, dolce respiro dei digli. Sul tavolo dimenticati un frustino e un guanto. Giallo cerchio del lume, tendo l'orecchio ai fruscii. Perché sei andato via? Non comprendo. Luminoso e lieto, domani sarà il mattino. Ah, questa vita è stupenda. Sei dunque saggio, cuore. Tu sei prostrato, batti più surdo, più a rilento. Sai, ho letto che le anime sono immortali.